9 gennaio 1900, 9 gennaio 2011. Si festeggiano oggi 111 anni della Lazio. Abbiamo sentito qualcuno qui a Piazza delle Libertà che ha voluto fare gli auguri a questa grande società, la prima squadra della capitale. Musica Sono solamente 27 anni per me, però la Lazio un amore così grande ci ha dato che non si abbandonerà mai. Tanti auguri a Lazio per i suoi 111 anni, 111 anni di passione ed amore per la prima squadra della capitale. Avanti Lazio. Siamo i primi della capitale, tanti auguri a Lazio mia, 111 anni, non ti lasceremo mai. Quest'anno sono 111, sempre Forza Lazio. Forza Lazio. Lazio è l'unica cosa che, tante cose che ho nella vita, una delle più importanti. Dai e Lazio, dai e andiamo Lazio. Auguri di bocca al lupo per questi 111 anni alla Lazio, società sportiva e a tutti i suoi grandi tifosi. Grazie. Tanti auguri, Lazio. Tanti auguri alla Lazio nostra che fa 111 anni, meglio di così. Auguri Lazio, grazie dopo 111 anni, l'amore è sempre lo stesso, Forza Lazio sempre, grande. Tanti auguri alla Lazio e a tutti. Tantissimi auguri per questi 111 anni, Forza Lazio. Forza Lazio sempre, specialmente nel 111esimo anno. Tanti auguri, Lazio. Tanti auguri, cara vecchia, gloriosa Lazio. Ciao. Auguri grande Lazio. Tanti auguri Lazio, ti vogliamo sempre più forte. Auguri Lazio, va bene, auguri Lazio. 111 volte orgoglioso di essere laziale. Auguri Lazio mia, auguri, buon compleanno. Auguri grandissima Lazio per sempre. Auguri Lazio, compagna di vita. Tanti auguri alla nostra Lazio, auguri. La nostra mitica è magica Lazio, ti amiamo Lazio. Puri Lazio mia, perché so quando sei nata e sei la più bella che ci sia. Sarà che ultimamente sono più innamorato. E quando giochi tu sto senza piato. Immagini sbiadite, mi fanno ritornare quei pionieri, che de sto gioco ci hanno fatto prigionieri. I primi della capitale, per quanto vale. Nati nel novecento, è mosso cento, e adesso sali, ancor più su. Vai grande Lazio, è chi ci ferma più. E cent'anni insieme, insieme, insieme a te, e cent'anni insieme a te, non te se può scordare. Ma hai fatto innamorare, tu che a me fa sognare. Ma hai fatto innamorare, tu che a me fa sognare. Ma hai fatto innamorare, tu che a me fa sognare. Più che tu, di più lottare. Noi di te sempre insieme sotto un cielo bianco Sotto un cielo e un paio Sotto un cielo e un paio Sotto un amico Sotto un cielo La piazza della libertà Sotto un cielo